Sono Sara Roversi e sono uno dei fondatori del Future Food Institute, che oggi in realtà è la colonna portante di un ecosistema. Non è un'azienda che offre un prodotto, non è una piattaforma, ma è un ecosistema perché in questi anni sono nati tanti progetti, tante joint venture con ruoli diversi e ci muoviamo come se fossimo una foresta di bambù, non un albero centrale che se muore tutto scompare, ma una foresta di bambù che è resiliente, flessibile, si muove col vento e insieme avanza. Il nostro Future Food Institute ha appena terminato un percorso assieme alla FAO che ci ha visto proprio coinvolti a New York in una summer school che si occupava di Future Food for Climate Smart Cities. E in questo caso ovviamente abbiamo pensato a come sarà la città del futuro, ma soprattutto come noi esseri umani, l'umana communitas, vivrà nelle città del futuro. Quello che abbiamo notato facendo un percorso che ci ha portato da New York, poi a Tokyo, sia in città che nell'ambito rurale, e poi a Tingeri, un paesino a 20 miglia dal circolo polare artico, a 9 ore di macchina sterrata da Reykjavik. Guardando queste comunità abbiamo cominciato a pensare a come noi vivremo nelle città del futuro. E quello che abbiamo visto è che le città iperurbanizzate oggi hanno in realtà quelle che sono comunità più aride dal punto di vista delle relazioni umane, e quello su cui dobbiamo andare a lavorare è proprio sulla creazione di spazi che possono aiutare le persone a riconnettersi, a facilitare quelle che noi chiamiamo casual collisions, quelle collisioni che poi danno vita a progetti, idee, la generazione e la rigenerazione. Quindi la città del futuro la vedo come una città che avrà degli spazi dove si potrà vivere insieme e condividere, perché sennò sarà un mondo arido, quindi l'unica soluzione è creare degli spazi appunto dove si potrà crescere insieme, anche crescere cibo, condividere esperienze, condividere il bello, condividere l'arte. L'arte, a mio parere, ha un ruolo fondamentale, specialmente ora in cui abbiamo bisogno di trasmettere dei messaggi forti, perché non tutta la comunità ha percepito l'emergenza climatica, l'emergenza ambientale che stiamo affrontando. L'arte è una di quelle cose che ha la capacità di sorprendere, ed è solo quando noi veniamo sorpresi che nella nostra mente scatta quella molla che ci fa fare un cambiamento reale, che non basta l'ispirazione, quell'ispirazione deve poi trasformarsi in un'azione. È solo il momento della sorpresa, dell'impressione, dello shock, dell'estasi che qualcosa cambia. L'arte ha questo potere e quindi l'arte nell'ambito della rigenerazione urbana, a mio parere, ha un ruolo fondamentale. In qualsiasi contesto di rigenerazione, a mio parere, ci sono alcuni elementi fondamentali che riguardano molto quello che è la sfera delle relazioni, perché un momento rigenerativo deve essere un momento che arricchisce e che crea nuovo valore, e queste relazioni possono creare nuovo valore. In uno spazio come questo ci sarà, immagino, arte, musica, condivisione, il cibo e i rituali del cibo che fanno parte della nostra cultura, e ovviamente spazi per creare insieme, quindi dimensione di incubatore nel suo concetto più ampio.